La Grande Treviso è un'opportunità non soltanto per la città di Treviso, ma per un territorio più vasto composto da 19 comuni che si aggregano insieme con un'unica grande visione, che compongono un'unica grande comunità di 350.000 abitanti. Condividere politiche urbanistiche, ambientali e di mobilità significa dare la possibilità a questa grande comunità di andare in Europa a reperire le risorse per far fare un vero salto di qualità al nostro territorio. Treviso conta una popolazione di 86.000 abitanti ed è situata a circa 40 minuti da Venezia e a poco più di un'ora dalle Dolomiti Bellunesi. La città di Treviso è conosciuta anche come Treviso, città d'acque, per i numerosi canali che la attraversano. La cinta muraria è circondata dalle placide acque e silenti del fiume Sile e del Botteniga, ma l'acqua è protagonista anche all'interno del centro storico con il canale dei Buranelli, la riviera Santa Margherita e il Ponte Dante, dove Sile e il Cagnan s'accompagna, come scrisse il sommo poeta Dante Alighieri nella Divina Commedia. Il cuore della città di Treviso è rappresentato da Piazza dei Signori, dove si trovano il Palazzo della Prefettura, il Palazzo dei 300, dove si riunisce il Consiglio Comunale, la Torre Civica, poco distante la Loggia dei Cavalieri. Ma la città di Treviso è caratterizzata anche dai portici affrescati, dalla presenza di vecchi mulini, da piazze e da numerose chiese. Non dimentichiamo i musei civici di Treviso, il Museo Santa Caterina che ospita le collezioni dalla preistoria al XVII secolo e il Museo Luigi Bailo che invece ospita opere dall'Ottocento al Novecento. La città di Treviso è una città elegante, è una città vivibile, una città tutta da visitare, ma è anche una città ricca di storia, di arte, di cultura e di aree verdi che troviamo lungo le mura rinascimentali, lungo la Restera, dove è possibile effettuare delle belle passeggiate, dove è possibile anche correre per gli amanti del jogging. Lungo il Sile, che appunto accompagna la Restera, per gli amanti degli sport d'acqua è possibile praticare o il kayak o la canoa. Ma Treviso può essere vissuta anche a passo d'uomo o sulle due ruote, questo grazie alla presenza di numerose piste ciclabili e del servizio di bike sharing comunale che collega la città alla periferia. L'intero centro cittadino è costellato di numerose osterie dove è possibile gustare del buon vino, dell'ottimo prosecco e i cicchetti che per la nostra città sono una vera e propria istituzione. Ma non tutti sanno che a Treviso è stata inventata la ricetta del tiramisù, il dolce al cucchiaio più famoso al mondo. Da non dimenticare inoltre il radicchio trevigiano, una cicoria che si presta a numerosissime ricette. Sotto la Loggia dei 300, vicino alla scultura di San Liberale, patrono della città, si trova uno dei simboli di Treviso, la scultura della Fontana delle Tette, ma la sua copia, quella funzionante, si trova poco distante e dai suoi seni zampilla l'acqua e non il vino rosso e il vino bianco, come avveniva durante il governo della Serenissima Repubblica per festeggiare il cambio del podestà.